Ciao a tutti, continuiamo con il vocante, la cultura preletaria tra oralità e scrittura. Sì, so che esisti tanti altri modi di fare questo che sto facendo tramite la intelligenza artificiale, però il mio interesse non è usare la intelligenza artificiale, il mio interesse è letteralmente offrire più informazione all'intelligenza artificiale e secondo, farvi capire che il mondo passato era costruito su questo, sulla lettura e che questo aiuta molto il cervello a non solo durante la crescita, durante la sua formazione, ma anche ad invecchiare bene. Per questo che sì, è vero, le persone oggi con 40 anni sembrano a volta molto di meno, quelle di 60, se le ricche, le famose sembrano anche di 40. Però cercate le stesse persone che hanno dedicato la vita alla lettura, a una buona lettura, con la stessa età. Forse avrà la pelle piena di rughe, forse sembrerà veramente un fiore appassito, ma quegli fiori appassiti, quegli signori con la pelle così rugosa, sono dei gran custodi del sapere e, e della umanità del sapere, perché è questa la differenza fra la intelligenza artificiale e l'essere umano. Entrambi possono imparare, ma solo gli esseri umani custodiscono la umanità in sé, quelli che rimangono, quelli che sono riusciti a conservarla. La cultura preletteraria tra oralità e scrittura, che mi sa che avevo letto sbagliato prima. Prima della letteratura, memoria culturale e oralità. Con il termine letteratura si indica l'insieme di opera non destinata a fini esclusivamente pratici, composte da singole personalità con intento di pubblicazione e conservate in forma scritta. La letteratura latina, così intesa, nasce intorno a metà del III secolo a.C. per influenza, come vedremo, di quella greca. Il fatto che Roma non abbia dato vita a manifestazioni letterarie prima di questa epoca non significa che non abbia avuto espressione culturale. Cultura e identità. Nessuna comunità, infatti, può definirsi tale e sopravvivere senza una cultura. Essa è l'insieme delle conoscenze che si trasmettono di generazione in generazione e che si ritengono fondamentali per l'esistenza del gruppo, ad esempio come lavorare i materiali per fabbricare utensili, difendersi o offendere in battaglia, rendere benevoli gli dei, conformare il vivere individuale a norme condivisa e così via. Si tratta sia di saperi pratici che trasmettono sul campo, insegnando ai giovani i mestieri, le arti, sia di sapere legati all'immaginario, come la memoria storica, le credenze e le pratiche religiose, i valori morali che passano di generazione in generazione attraverso la educazione familiare e diverse occasioni della vita sociale. Guardi, in questo semplicissimo paragrafo riusciamo a capire esattamente le basi dell'essere umano che stanno, attraverso un processo molto subdolo stanno essendo colpite e che appunto non si tratta di teoria della cospirazione, è matematica. Allora, cos'è la cultura? L'insieme di conoscenze che si trasmettono di generazione in generazione. Che tipo di conoscenza? Non solo lavorare il materiale, fabbricare utensili, difendersi, offendere,
è conformare il vivere individuale alle norme condivisa, ok? Saperi legati alla non solo pratici, ma all'immaginario come la memoria storica, le credenze e le pratiche. Quindi è è una esistenza di gruppo, una memoria di gruppo, un insieme di comportamenti, di modo di pensare e di vivere compartilhati in quelli gruppo. Quindi, se io attacco queste se io attacco queste credenze, non si può usare il crocifisso perché offendi, però posso camminare io con il mio velo, ok? Perché questo non è una offesa. Allora, tutte questa tradizionalità, diciamo così, veniva trasmessa principalmente tramite il nucleo familiare. Cosa facciamo? Distruggiamo le famiglie, ma non lo facciamo direttamente, facciamo indirettamente. Allora, mandiamo a lavorare le femmine, che ho già spiegato com'è il meccanismo. Voi non avete conquistato la indipendenza, voi avete acquisito più compito, loro hanno dato gli spazio che loro volevano e sfruttando ancora di più le risorse, perché quando è stata aperta le porte della conoscenza, loro hanno capito che appunto le donne in effetti non sono sceme, sono educate per essere, è diverso, però l'apertura comunque di queste conoscenze ha messo ancora di più in mostra, perché anche nel passato molti uomini intelligenti hanno capito dove arriva il cervello di una donna e dove si ferma quelli dell'uomo, e hanno iniziato a usare le donne come una risorsa in più anche al di fuori di casa, che è questo che voi non avete ancora capito. Voi non siete stati, non siete ancora madri, moglie, quel meccanismo mentale che avete messo in testa. Voi siete delle risorse in un sistema più grande, ok? Però comunque sia, anche questo sistema non, non è più soddisfacente come una volta, quindi adesso tutto il sistema si è spostato sulla nuova generazione, i bambini. Quindi, se a noi interessa un'altra cultura adesso, perché gli obiettivi sono diversi di quelli passato. Quindi lavoriamo intanto in cancellare la tradizione della cultura attualmente dominanti. Sembra con piccoli cambiamenti, piccolissimi agli occhi di chi non vede. E quando meno si aspetta, siamo tutti dentro. La cultura di prima viene cancellata, la cultura del dominatore è già in pratica perché siamo voi, non avete capito, siete già dominati, è una questione di tempo. E cosa facciamo con i bambini? Cerchiamo di inserire nel modo che vogliamo. E lì adesso abbiamo tutto letteralmente un proprio mettere delle informazioni completamente diverse, sconnesse, e siamo arrivati al punto, perché adesso con l'avvento della intelligenza artificiale, dei robot, eccetera, per non avere rischio di trovarsi con i rivoltosi, gli anarchici, cosa facciamo? Insegniamo i bambini a non pensare, ok? Perché se per noi, che siamo già un po' grandi, è pratico usare la intelligenza artificiale, per i bambini
sarà il loro cervello. Sono bambini che senza la intelligenza artificiale difficilmente riusciranno a fare effettivamente una A con un cerchio, ma non è con un cerchio chi dice, sai il cocco, quella parte di sopra del cocco che io dimentico sempre come si chiama, non saranno capaci di fare un cerchio con quello, talmente dipendenti della intelligenza artificiale saranno, talmente non addestrati per pensare saranno stati, ok? Quindi, come ho sempre detto già nei primi video, c'è sempre stato, guardi, il passato, il presente e il futuro non sta nelle carte come dicono gli esoterici, no. Era già tutto scritto nei semplici libri storici, umanistici, filosofici, matematici, era già scritto. È per questo che loro sapevano quello che sta succedendo adesso, semplicemente perché loro usavano il cervello, osservavano e eccetera. Comunque avanti. Le forme preletterarie orale latina. Le civiltà antiche hanno avuto tutta una preistoria nella quale la trasmissione dei saperi avveniva oralmente. In modo analogo, le prime manifestazioni culturali della civiltà romana precedono dei secoli la nascita della letteratura vera e propria e sono rappresentate da forme che definiamo appunto preletterarie. Concepite per essere recitate e tramandate oralmente e che conservano queste caratteristiche anche quando a Roma si diffonde l'uso della scrittura. Se si escludono le forme pre-teatrali, esse sono espressioni della cultura gentilizia, delle gentis, che formano il patriarcato, che da sempre il patriarcato, quelli che hanno soldi, vivono in un mondo a parte. Le caratteristiche della oralità. I testi nati per la pubblicazione orale e per la risessione aurale, cioè per essere percepiti attraverso l'ascolto, presentano alcuni tratti specifici che li distinguono dai testi scritti per essere letti. La ripetitività, la occasionalità e l'anonimato. La ripetitività. Chi recita il testo deve essere in grado di memorizzarlo e di improvvisarlo sulla base di parti e schemi precedentemente assimilati. Anche il destinatario, a sua volta, deve essere in grado di conservare il ricordo di quanto ha ascoltato. Perché ciò sia possibile, è necessario che il testo presenti una struttura tipica, espressioni prevedibili, ritmi, suoni e strutture sintattiche ripetitive. Nelle forme preletterarie latine si riconoscono in particolare i ritmi scanditi, ripetizioni di suoni e sintattiche, allitterazioni, omoteleuti, parallelismi e chiasmi. E nel nostro mondo attuale è tutto ciò che gioca il marketing. Per esempio, chi conosce bene l'universo del marketing usando altre espressioni, perché appunto il linguaggio qua è un linguaggio che non si usa più, però le basi sono qua, era tutto già scritto migliaia e migliaia di anni fa. L'occasionalità. Le forme orali sono destinate alle pubblicazioni in precise occasioni della vita sociale, principalmente le feste e le diverse cerimonie religiose. L'anonimato. Le forme preletterarie orali non sorgono come prodotti e manifestazioni di singola individualità creative, ma come espressione della intera comunità, che la trasmette di generazione in generazione. Per esempio, in passato si lavorava molto la memoria, oggi un po' di meno. Per esempio, ieri io stavo facendo il compito di inglese con mio figlio, perdonateci, ma l'inglese non è la nostra lingua preferita, e sembrava tanta cosa da fare. Poi alla fine, quando abbiamo finito, le ho detto, ma già mamma? E io già.
Aí gli ho detto, i miei compagni che dicevano, no, maestra, è tanto, è tanto, è tanto. In verità, nel complessivo, erano sì 10, 15 esercizi. Per me erano poco, però per quello di cui sono abituati i bambini oggi è tanto. E poi, sa perché? Perché con questa storia di studiare giocando, si impara giocando. Io ho guardato mio figlio e ho detto, sa perché abbiamo finito in fretta, Ottavio? Quer dizer, sa perché abbiamo finito in fretta, mio figlio? Perché abbiamo fatto con serietà, non abbiamo giocato, abbiamo letto, ragionato, processato, risposto. Non sapevamo, siamo andati a cercare dove potevamo trovare la informazione. Letteralmente siamo stati schematici, anche perché io non condivido la storia di imparare giocando. Io prima imparo, al limite, dopo gioco su quello che ho imparato. Perché non solo si risparmia tempo, favorisci. Se tu studi, non giochi, tu lavori la memoria, la concentrazione e la responsabilità. Lavorando queste tre cose in un secondo momento, come una seconda tecnica, si può giocare su quello che hai imparato. Che cosa fanno oggi? Si impara giocando. Non imparano, non lavorano la memoria, non si lavora la concentrazione, non si lavora la responsabilità, il senso di responsabilità e di serietà della conoscenza, perché anche se sto imparando 1 più 1, in quel momento 1 più 1 per un bambino di asilo o di prima elementare devi già esserci implicito il concetto di responsabilità del sapere, perché oggi è 1 per 1, domani è la formula che ti fa fare il salto quantico. Devi sapere che quello che stai imparando non è un gioco, è responsabilità. E che cosa si fanno oggi? È tutto un gioco. E che cosa succede? Il sapere finisce nelle mani sbagliate. Qual è il risultato? Puff! Andiamo tutti a Marte. Ah, ma no, a Marte puoi andare solo quelli che sono ricchi e potenti. Quindi approfittate la vostra vita finché rimane tempo, perché non è astrologia, non è teoria del complotto, è matematica. E abbiamo i giorni contati. Alla prossima.